Verso i 2000 metri di altezza, l'inverno indugia oltre i suoi limiti naturali. Resiste alla primavera con dispetto, come un inquilino moroso al padrone di casa. La neve resiste al sole e ne respinge i tiepidi raggi come uno specchio. Al mattino, affacciandosi alla finestra, il sole appare come un miracolo inatteso e meraviglioso, di cui si deve rendere grazie alla Madonna. Frattanto, seducente ed ironica, la primavera fa le finte, fiorisce di ghiaccioli, di alberi e cespugli. Ma poi il sole finisce per vincere e il disgelo comincia. Le acque rompono il lungo silenzio del ghiaccio e annunciano che la natura è alla fine tornata alle sue leggi. Corrono giù con allegria e vanno a spargere a valle la bella stagione. È suonata la sveglia anche per i fiori. La chiocciola si affaccia all'uscio di casa e il rospo prova le corde vocali prima di iniziare il suo repertorio con le armonie di primavera. Dopo essere stati bianchi per lunghi mesi, i tetti aguzzi dei campanili si colorano d'improvviso. Sui prati le margherite sembrano delicata nostalgia di lontani fiocchi di neve. Tra poco anche altri fiori sbocceranno, fino a soffocare sotto un immenso arcobaleno il tenero verde che li ha generati. Dai laghi più alti la natura toglie la crosta di gelo. Ormai è tutta bella e si vuole specchiare. Qualcosa brontola nell'aria. La covata si mette in allarme. In alto le nuvole cavalcano sui loro sentieri di guerra. La chioccia non ha ali abbastanza grandi per proteggere tutti i pulcini. È l'inverno che non si è ancora abituato a perdere la sua battaglia. Ma la minaccia si è sciolta in benedizione. Ora anche i fiori senza odore profumano intensamente di primavera e di vita. Il lago sembra voler fare concorrenza al cielo. Le sue onde sono capricciose come le ultime nuvole che il vento spazza via. Anche la fabbrica dell'appetito ha riaperto i suoi battenti. Per qualcuno la minestra è pronta nei calici dei fiori. Sembra ormai che questa luce serena prometta finalmente il bello stabile. Al massimo ci sarà qualche acquazzone improvviso che farà più bene che male. Le mamme lasciano uscire i ragazzini senza più tema di raffreddori e sulle rive dei laghi fino a ieri deserte passeggiano gli innamorati, senza paura che i baci siano interrotti da uno sternuto. L'uomo compare per ultimo a godersi la primavera, ma quando arriva il mondo è suo. È lui a ristabilire la grande alleanza tra i prodotti della terra e gli animali che lo aiutano a rendere la terra produttiva. Conosce anche i segreti delle erbe, quelle che nutriranno le bestie nel prossimo inverno, quelle che ne ristorano la salute, quelle che servono da lettiera. La primavera è il tempo dell'amore. Chi si era promesso d'inverno, a primavera si sposa. Sembra che alla nuova stagione nasca un mondo nuovo, purgato dal freddo, purificato dal lungo candore della neve.
Gli amici hanno indossato il costume della valle per la festa dopo le nozze. La primavera è fatta anche di questo. Ma qui c'è un angolo di mondo dove il freddo sembra aver trovato il suo santo protettore. Il gotico vi fiorisce aguzzo, settentrionale. Qui si tiene in serbo un po' di fresco per l'estate. La primavera non è ovunque puntuale, ma ha un po' di pazienza e non tarderà ad arrivare. Più in basso, a valle, inaugurazione dell'aria aperta. Il sole scioglie le giunture rattrapite dal freddo, tonifica la pelle. È il gran cosmetico per tutti. Ora tutto cresce più in fretta. All'aria aperta cresceranno più in fretta anche le sue gambe, dopo tante prove fatte in casa. La bella stagione porta con sé l'allegria. Tutto ciò che è in movimento è vivo. Perfino il cavallo di legno, le astratte intelaiature metalliche della giostra vibrano come le corde di un'arpa. Piace tutto ciò che porta verso il cielo, che avvicina al grande mistero che ha rinnovato la terra ed ha mescolato al sangue la felicità di essere vivi. Anche nella notte continua il ricordo del sole. Lungo le strade, i lampioni che fino a ieri spingevano un pallido alone nella nebbia, adesso si aprono in corolle di luce come splendenti fiori della notte.